Buongiorno, buonasera a tutti quanti. In passato avevo fatto una serie di video su questo Connected Ride di BMW, non so se avete visto o meno, comunque li ho raggruppati in questo video lunghissimo, suddiviso poi in capitoli, dove parlo di tutto il mondo, cercando di essere il più esaustivo, parlando anche dei problemi e diciamo di quelli che sono i pregi. Iniziamo da quello che è l'unboxing. Vabbè, la scatola diciamo è in stile BMW, vediamo un attimino anche il contenuto. Allora, vabbè, lasciamo stare questo. Allora abbiamo all'interno abbiamo il navigatore, questo è assolutamente nuovo, sigillato. Il navigatore poi come caratteristiche ecco, non sono riportate, nel senso che le uniche informazioni che si conoscono sono la dimensione del display, che è di 5,5 pollici, poi abbiamo 128 giga di memoria di storage, quindi di memorizzazione e nient'altro. Nella scatola, come potete vedere, c'è il cacciavite che ha un'impronta croce normalissima, poi un cavetto USB, USB-A a USB-C, un altro cavetto USB-C USB-C e come si può dire, una custodia morbida praticamente inutile e un manualetto ridotto all'osso. BMW sotto questo punto di vista oggi non ha fatto un gran lavoro. Comunque adesso non so se nelle prossime versioni metteranno anche il manuale completo, che è comunque scaricabile dal sito di BMW nella sezione manuali e così via. Vabbè. Allora, diciamo al di là del contenuto, vediamo un attimino come è fatto. Allora abbiamo detto, togliamo la pellicola così diamo un'occhiata. Cosa molto carina, il display è opaco e questo diciamo dovrebbe consentire anche una riduzione dei riflessi, che poi vedremo magari verso la fine del video nelle prove in strada. Poi abbiamo uno sportellino, ecco tenete presente che il navigatore è certificato IP69. Sotto lo sportello c'è il connettore USB-C. Poi abbiamo la parte dei contatti e il pulsante di accensione e fin qui tutto sommato ci dovremmo essere. Allora diamo un'occhiata. Per accenderlo o si installa direttamente sul cradle oppure si può premere il pulsante. Il navigatore è dotato di una batteria interna che dovrebbe garantire un paio d'ore di utilizzo, anche se in realtà poi quando è collegato alla moto in realtà continua ad alimentarsi e a ricaricarsi. Vabbè, la partenza iniziale, come potete vedere, riporta il logo, niente di particolare. Dopodiché si passa alla configurazione. Ok, benissimo. Prima scelta è la lingua e c'è anche l'italiano, ci sono tutte sostanzialmente. Poi il paese. Il touch è di tipo capacitivo, però diciamo funziona molto bene anche con i guanti, poi comunque lo vedremo. Ok, a questo punto si fa la configurazione. Ecco, in questo caso sono in un'abitazione per cui non ho particolari problemi e mi collego alla wifi di casa. Va bene, scegliamo una, inseriamo la password. Fatta la password lui si registra e si collega alla wifi.
Particolarità di questo navigatore è comunque la possibilità di installare una SIM dati per renderlo assolutamente indipendente. Viceversa andrà collegata una connessione con un hotspot. Poi andiamo avanti con la configurazione. Selezione del formato delle ore 12 o 24 ore, fuso orario automatico. Andiamo a vedere, vabbè, questa che nessuno legge mai, sono 27.000 pagine di informazioni. Vabbè, l'accettiamo, altrimenti non è possibile andare avanti. E qui è possibile attivare la registrazione dei viaggi e la registrazione della velocità. Viceversa salva il viaggio ma non la velocità di viaggio sostanzialmente. Poi attivazione traffico. A questo punto andiamo a fare il collegamento tramite QR code con l'applicazione di BMW, quindi BMW Motorrad. In pratica questo collega il navigatore al cloud e rende possibile la sincronizzazione tra il mondo app e il navigatore. Quindi anche tutte le informazioni di viaggio che trovate nell'app poi vengono riportate anche nel mondo, come si chiama? Nel navigatore. Ok, in questo caso ve l'ho fatto tramite smartphone. È comunque possibile anche fare il login manuale inserendo utente e password. È molto più veloce tramite QR code e tramite app. Ok, adesso aspettiamo che qui se ne accorga. Ok, perfetto. Il navigatore è collegato, se vedete in alto trovate una serie di icone, tra cui la prima che indica la presenza o meno di una SIM, poi la wifi e lo stato della batteria. I menu si scorrono o con lo swipe oppure semplicemente toccando l'icona. Nelle impostazioni abbiamo il collegamento al cloud, poi la navigazione e qui è possibile scaricare direttamente le mappe nel navigatore, anzi è necessario scaricare. Poi la modalità della vista, quindi in prospettiva, se va attivato lo zoom, se i preferiti, diciamo un po' di cose. Poi andiamo in impostazione di navigazione, vediamo se con la penna riesco a farvi vedere meglio. Abbiamo opzioni di percorso, poi il fatto che debba considerare o meno il traffico, il tipo di tracciato, quindi con o meno curve, con autostrada, senza autostrada, con strade a pedaggio, non pavimentate, traghetti, è possibile escludere una serie di cose. Poi la frequenza delle indicazioni vocali, che poi rivediamo, e altre informazioni da visualizzare sul pannello e il pop-up di avviso, che poi comunque vediamo come va. Poi abbiamo i viaggi, è attiva la registrazione dei viaggi, la musica può lavorare sia in modalità eh, collegata allo smartphone, quindi tramite Spotify o quello che volete, oppure poi tramite la possibilità invece di caricare della musica direttamente nella memoria del navigatore. Allora, diamo un'occhiata adesso ai vari menu presenti nel navigatore, nel dispositivo. Allora, il primo menu è quello della navigazione, poi abbiamo la moto, gestione dei media, telefono, la connettività, i viaggi e le impostazioni. E questi sono i vari menu. Vediamo ad esempio impostazioni. Qui abbiamo la navigazione, quindi impostazione delle mappe, quindi tipologia tra prospettiva, verso marcia, verso nord. Poi abbiamo la mappa, tipo di mappa automatica, e abbiamo la possibilità di visualizzare le chiamate attive, la ricerca dei satelliti e così via.
poi le rivedremo bene negli altri capitoli. Poi, impostazione di navigazione, abbiamo opzioni di percorso, dove posso dire diciamo, scegliere il tipo di percorso da adottare, se deve tenere conto o meno del traffico, se voglio evitare l'autostrada e così via. Vabbè, traghetti, strade e così via. Indicazioni vocali va bene, quindi tutta la parte legata a chi parlerà e indicherà le strade, pop-up di avviso. Qui ecco, diamo solo un'occhiata ai menu, poi nei vari capitoli entriamo nel dettaglio. Va bene, la registrazione dei viaggi, velocità, percorso minimo, durata e così via, musiche. Abbiamo modalità shuffle che è il random, quindi casuale, e se deve ripetere oppure no. Messa a fuoco a parte, andiamo avanti. Poi abbiamo la voce sistema, dove è possibile configurare una barra dei preferiti, poi vediamo come si utilizza. Poi la configurazione del wifi, i dati mobili, quindi la SIM in questo caso non c'è, le unità di misura, vediamo, ok, quindi chilometri, pressione e temperatura in gradi Celsius. Poi abbiamo l'unità, stessa cosa, regione, formato delle ore, in questo caso ora automatica, visualizzazione, luminosità del display, quindi visto che ha un sensore di luminosità è possibile anche mettere una luminosità automatica, quindi regolazione automatica diciamo, della luminosità. Aggiornamenti di sistema, questa è la prima versione, poi vedremo, comunque ci sono altri video dove parliamo invece del firmware 1.02 e 1.03. Ok, vabbè, protezione dei dati, informazioni legali. Questo è quel documento chilometrico che abbiamo visto già in fase di attivazione. Vabbè, qui riporta diciamo, le informazioni sulle applicazioni, licenze, chi ha sviluppato cosa e così via. Diciamo cose che non legge mai nessuno. E poi la parte legata al sistema operativo, ma anche qui parliamo sempre di documenti, di licenze, niente di particolare. Boh, diciamo la parte impostazione. Ah, abbiamo la parte cloud, andiamo a vederla. In questo caso ho il login con il mio account e via. Poi andiamo a vedere viaggi. Qui c'è l'elenco di tutti i viaggi fatti con le registrazioni. eh, In questo caso alcune le avevo fatte con il TFT, non avevo ancora il navigatore, però tramite poi la sincronizzazione è possibile, lui ne tiene traccia, sono unificati, chiamiamo così. E esattamente come sull'app poi è possibile andare a ripercorrere il viaggio. Sì, non è proprio velocissimo in alcuni casi. Vabbè, questo è anche un po' il firmo. Poi abbiamo la parte connettività, la parte telefono. In questo caso non ho collegato uno smartphone. Stessa cosa per la parte media. E qui vediamo dove si configura. Niente, non è qui, torniamo indietro. No, media, connetti smart. Qui abbiamo il pannello che poi andremo a vedere bene, navigazione.
Ok, poi c'è la parte sezione mappe che vediamo. Però direi che per il momento è tutto. Adesso andiamo a vedere proprio la connettività. In questo caso non ho ancora collegato lo smartphone, quindi entriamo, collega nuovo dispositivo. È prevista la possibilità di collegare uno smartphone e due interfoni, quindi normalmente passeggero, cioè pilota e passeggero. Adesso prendo lo smartphone e vediamo ok. Ok, lo abbiniamo. Vabbè, in questo caso solite domande di autorizzazione sull'accoppiamento. Ok, l'unità adesso è collegata. Poi è possibile nominare, vabbè, sono le solite opzioni, questo niente di particolare. Adesso andiamo al telefono e qui abbiamo, diciamo, i dati presi dallo smartphone. L'unica cosa che ci mancherà sarà un casco, almeno io utilizzo un Sena, un SF2, ne ho due, uno sul mio e l'altro su quello della mia compagna. Lo mettiamo in accoppiamento, ok. Ok, e anche il casco è collegato. Tenete presente che normalmente va scollegato tutto dal TFT. Ok, quindi è possibile poi ricollegare tutto quanto, anzi, è necessario ricollegare tutto sul navigatore. Adesso non riesco a farvelo sentire, però l'audio esce senza nessun problema. E la connessione tramite Bluetooth e in questo caso sfrutta la musica del telefono. Poi nei prossimi capitoli vedremo come caricare dei brani musicali direttamente nella memoria del navigatore. Cosa interessante da dire è che con la versione 1.01 tramite il controller di BMW era possibile regolare anche il volume. Viceversa no, cioè con le nuove versioni più che altro, no? Dalla 1.02 in avanti non è più possibile. La scelta dei brani musicali, anche qui zoppica un po', non c'è la possibilità di fare grandi ricerche, l'unica cosa possibile è fare avanti e indietro oppure ricorrere allo smartphone per cambiare. Ecco. Vedete, questa ad esempio è una funzione che non c'è più delle nuove versioni, non si sa bene per quale motivo, per cui ecco, né a mano né con la rotella. L'unica so che è fattibile con alcuni interfoni e con i caschi, gli interfoni di BMW. L'audio non è dei migliori, questo va detto, nel senso che poi utilizzandoli in strada si scontrano molte distorsioni. Adesso vediamo come caricare la musica direttamente sul navigatore, quindi per non utilizzare poi lo smartphone necessariamente. Allora, in questo caso ho collegato lo smartphone tramite cavo USB al PC e poi a questo punto ad aprire l'unità. Come potete vedere, compare una nuova unità. C'è un difetto nel firmware che fa vedere due dischi, ma sono lo stesso. A questo punto uno non fa altro che crearsi le proprie cartelle, trasferire i file dal PC alla, alla memoria del navigatore. È come se fosse una memoria esterna, una pendrive, niente di particolare. Quindi potete creare cartelle, potete fare esattamente quello che volete. Poi non si fa altro che trascinare
Quindi prendiamo ad esempio qualcosa, prendiamo questa, una sola cartella giusto così per farvi vedere. Tenete presente che ci sono 128 giga. Io ho provato a scaricare parecchie mappe e occupano 15-16 giga, per cui ne rimane parecchia di musica. Ecco, vedete che ha due dischi che sono assolutamente identici. È proprio un difetto del firmware, niente di che. Allora, torniamo di qua, andiamo a vedere adesso i media locali. In tempo reale lui ricostruisce tutta una serie di cartelle, diciamo, filtri di selezione, per cui li raggruppa per autore piuttosto che per altri parametri. Dopodiché basta mandare in play e via. Ecco, va comunque sempre scelto, quindi normalmente è su Bluetooth o su media locali. Lui legge i tag direttamente nei brani, per cui se i tag sono sbagliati o contengono dati non troppo, quelli sono quelli che vi propone. Va bene, diciamo che questa parte, ecco. Le playlist non ho ben capito come si creano, e, no, non so. Cosa abbiamo ancora? Vabbè, diciamo nient'altro direi. Adesso passiamo un po' a vedere la navigazione, cioè che è poi la funzione principale. Allora andiamo a vedere le impostazioni, impostazioni delle mappe. Sì, è un po' lento alle volte. Andiamo a vedere le impostazioni, cose che abbiamo, no? Navigazioni non ci interessano, scaricamento mappe. In questo caso ho 115 giga liberi. Qui si seleziona la mappa per area, quindi andiamo su Europa. È possibile scaricarla tutta oppure selezionare, in questo caso scaricarle tutte, e occupano 10,07 giga. Eventualmente è sempre possibile anche interrompere il download di una determinata nazione. Ecco, poi a seconda delle nazioni ci sono nazioni che contengono al loro interno, tipo in questo caso ad esempio non mi interessa, andiamo a togliere quelle che non mi interessano. Questo viene fatto tramite la connessione wifi oppure semi interna se avete, oppure in hotspot con il cellulare, per cui le potete scaricare ovunque. Sappiate che però consumerete dei dati. Cosa carina, vengono sempre indicati i mega richiesti, per cui sapete anche quanto traffico verrà consumato, soprattutto per chi ha sim dati con traffico limitato. Ogni tanto si impunta, ritorniamo lì. Sono diciamo fix che sono già stati rilasciati con le versioni successive, tipo la 1.03 che è l'ultima. Non ha più questi puntamenti, però ecco, ogni tanto comunque ha dei rallentamenti. Andiamo a vedere cosa sta facendo. Ha bloccato il download. Vedete, però questo ripeto è più un problema di firmware che non di... Ok, andiamo ad interrompere un po'. Comunque l'impressione è che BMW abbia rilasciato un dispositivo acerbo, diciamo, da far testare, perché effettivamente in molti punti si blocca e non si riesce a capire, ecco, quale sia il motivo. Come dicevo prima, ci sono nazioni che hanno non una sola mappa, ma più di una, poi magari ne vediamo qualcuna.
Iniziamo a togliere un po' di roba che non serve. Il download avviene in background, per cui mentre lui fa altro è comunque possibile quindi usarlo per navigare tutto e nel frattempo scarica. Vediamo cosa c'è ancora. Tipo vedete l'Italia è suddivisa in varie zone: Italia centrale, Vaticano, nord-est, San Marino, e poi abbiamo anche nord-ovest, vabbè. Ecco che in questo caso risulta bloccato, però adesso si è ripreso. E poi scusate anche Sardegna, Sicilia e Sud. Stessa cosa per la Francia, per la Spagna, quindi paesi abbastanza, nazioni grosse, ecco, hanno bisogno, hanno la possibilità di suddividere la mappa. Poi, adesso vediamo quanto ci mette però per fare il download. Ecco qui il download è legato principalmente alla velocità della vostra connessione dati. Non c'è molto da fare. Io sto utilizzando una fibra ottica gigabit, per cui è abbastanza veloce. Però poi dipende anche dal traffico, da quanto è carico il server di VMware. Ecco, soprattutto quello penso che sia uno dei grossi colli di bottiglia. Però, ripeto, potete anche lasciarlo acceso e lui scarica senza necessariamente stare lì a guardarlo, ecco, come sto facendo io. Allora, iniziamo a vedere un attimino la navigazione, come è fatto. Questa è la mappa classica. Tramite poi la rotella è possibile cambiare lo zoom. Andiamo a vedere. Immissione dell'indirizzo. Qui è possibile fare varie tipologie di ricerche. Oppure questa è la cronologia. Quindi si seleziona, si preme semplicemente. Allora, tramite opzione è possibile cambiare la tipologia di percorso che si vuole seguire. Poi andiamo a vedere. Allora, qui abbiamo, vabbè, la possibilità di salvare uno spot, come se fosse una sorta di punto sulla mappa. Qui abbiamo un elenco dei percorsi fatti, per cui anche di quelli importati tramite GPX, che poi vedremo un attimino come funziona. E qui diciamo, questo è un percorso che ho programmato per fare una visita in Trentino e una volta scelto si fa calcolo al percorso, è anche abbastanza veloce. E poi si fa l'avvio una volta che... Questa è la mappa che vedete, abbiamo sia i chilometri residui, il tempo e anche eventuali segnalazioni sul traffico. Poi vabbè, ci sono varie opzioni, quindi guida a destinazione attiva, la cancellazione, quindi interruzione della navigazione. E poi, vabbè, auto zoom va bene. Sì, direi che non ci dovrebbe essere un granché ancora. Ecco, anche qui uno degli difetti che ha è il volume, non tanto la frequenza, ma il volume, perché non è possibile regolare il volume dell'assistente vocale, quindi di chi diciamo dà le indicazioni. Cosa carina, è possibile mostrare il ritardo e la durata del percorso, indicare anche gli eventuali waypoint
E questo poi in fase di navigazione è comodo perché vi dà un'idea della, come si può dire, di quanto tempo manca al prossimo waypoint piuttosto che quanto tempo manca per completare il viaggio. Ok, vediamo un attimino su qualcosina di più sulla navigazione. Torniamo sempre qui. Ok, facciamo avvia, andiamo a inserire, scusate la luce, ma ecco, forse si vede meglio. A questo punto abbiamo, vabbè, un indirizzo già digitato in precedenza, abbiamo l'attivazione o meno dell'opzione di tenere presente il traffico. Poi diciamo, se si vuole fare un viaggio breve, efficiente, veloce, oppure curvo, che per chi va in moto di solito è quindi è possibile anche scegliere una strada con molte curve, medie curve o basse curve. E poi è sempre possibile escludere, tipo, non so, le autostrade, i percorsi a pagamento, le strade non pavimentate, i traghetti, i tunnel. Diciamo, lui tiene conto di questo per eh, stabilire la rotta. Cosa carina comunque, è sempre possibile interromperlo, modificare e far ripartire. Ecco, in questo caso mi avvisa che il viaggio è di 92 km, per 0, non so cosa sia, più quel più 0 minuti vuol dire che non ci sono ritardi e residuo è 92 km. Poi è possibile anche qui andare a vedere i points, quindi point of interest, punti di interesse, piuttosto che aggiungere dei waypoint. La tastiera funziona abbastanza bene. Aspettate che cerco di regolare la luminosità. Ok, vabbè, qui abbiamo aggiunto poi un nuovo punto. Anche qui, vabbè, poi il nuovo waypoint, è possibile andare a selezionare dei punti di interesse particolare, non so, un ristorante piuttosto che una banca, una farmacia, un distributore di benzina, è possibile veramente selezionarne da una bella lista. Poi in questo caso vabbè, abbiamo primo waypoint e destinazione. Poi c'è una gestione dei percorsi alternativi, per cui è possibile proprio vedere anche, lui calcola delle ipotetiche strade alternative, dopodiché si sceglie e si fa partire. Ecco, cosa carina, c'è sempre la visualizzazione dei limiti di velocità e altre informazioni tipo l'indirizzo completo in alto della prossima esatto, strada da percorrere. Ecco, qui vediamo ad esempio la ricerca dei POI, quindi banche in questo caso. Una volta scelta, comunque lui aggiungerà questa, tipo la UBI in questo caso, al nostro viaggio, incrementando anche quello che è il chilometri totale. Questi sono i nostri tre punti di interesse, cioè i nostri tre waypoint. Ok, interrompiamo un attimo e via. Poi adesso andiamo a vedere invece un utilizzo diverso. Utilizzo l'applicazione BMW, quindi la BMW Connected Motorrad. Scelgo un indirizzo, dopodiché lo confermo. Anche qui posso aggiungere il waypoint, posso fare le solite cose.
Ok, a questo punto salviamo, diamo un nome, così, ok, bene, lo salviamo. Andiamo nei percorsi memorizzati ed è disponibile. Allora, vediamo come si importa invece un tracciato tipo un GPX che potete realizzare con 1000 applicazioni diverse. Una volta salvato il file GPX, io in questo caso li ho salvati in cloud se non ricordo male. Tipo questo è un... lo vede ne vede due sostanzialmente, a waypoint o a punti. Una volta selezionato, lui li importa e li importa tutti e due. Questa è la strada per punti. È sempre possibile anche rinominarlo. Ok. In questo caso sembra una linea retta, poi lui calcolerà effettivamente il percorso. Per il calcolo delle mappe sullo smartphone, anche qui dovrete scaricare necessariamente le mappe. Una volta importato all'interno dell'app, esattamente come prima, anche qui viene sincronizzato in cloud e dovremmo vedere tra poco il nostro viaggio, importato in questo caso tramite un GPX. E questo è molto comodo perché effettivamente dà la possibilità di pianificare con dettaglio su un PC magari o con delle app specifiche, dopodiché andare a selezionare la traccia semplicemente. Quindi andiamo a vedere nei percorsi, vediamo, non c'è nessuna connettività di internet. Tenete presente che quando si accende non si collega immediatamente alla rete wifi, per cui è necessario andare nelle impostazioni, sistema, wifi, in questo caso era disattivato, vabbè. Ok, adesso è connesso. Infatti lo si riconosce anche dall'icona dell'account. Ritorniamo in navigazione, avvia, percorsi, vediamo se arriva. Sì, ok. Montpellier, viaggio di andata. Adesso vediamo anche come si cancellano i percorsi. È possibile cancellarli sia dall'applicazione sullo smartphone che dal navigatore direttamente. In questo caso basta selezionare, fare elimina e lui ha eliminato. Eliminiamo anche questo. Ecco, vedete, è possibile anche esportare il GPX di un viaggio, per cui passiamo adesso al navigatore vero e proprio.
Infatti vedete, sì, non è immediato, qualche secondo ci mette, però niente di trascendentale. Adesso vediamo invece la parte legata ai viaggi, che sono i viaggi fatti in moto e registrati. Anche qui cosa molto carina perché tiene traccia veramente di tutti i percorsi fatti e questo poi consente di condividerli con amici o di vedere magari dei viaggi fatti, magari anche perché il dettaglio che dà è notevole, soprattutto se avete una moto con TFT e piattaforma inerziale. E allora, e dà l'idea su quella che è, diciamo, l'intero percorso fatto. Altitudine minima, massima, velocità, gli angoli di piega, le accelerazioni. E poi qui con l'intero percorso, per cui, come si può dire, simula il viaggio con tutti i dati rilevati dalla piattaforma inerziale. È possibile anche aumentare la velocità. È sempre comunque possibile, ecco, zoomare. E questi sono i dati principali, quindi altitudine e così via. Poi abbiamo anche tutta la parte legata agli angoli di piega, alla velocità, all'accelerazione, decelerazione e così via. Se avete memorizzato degli spot, quindi dei punti di interesse vostri. Ed è secondo me carino perché comunque riporta proprio in tempo reale tutti i dati telemetrici. Poi è possibile anche mostrare la posizione, in questo caso non sono attive, della manopola, l'ABS, controllo di trazione, e così via. Questo è un percorso registrato con il TFT, che probabilmente non aveva quel tipo di dato. Comunque vabbè, riporta tutti i dati. E questo è comodo comunque perché dà un'idea di quelli che sono i viaggi fatti. E cosa carina è che proprio la possibilità poi anche di esportarli e magari di trasformarli in un GPX e darlo ad un amico. Oppure anche, ecco, ripeto, ripercorrere viaggi fatti e vedere un attimino com'è andata la strada, ecco. Anche su percorsi impegnativi tipo questo, che è un viaggio di 5 giorni con 1700 km o poco più, poco meno, in realtà vedete che anche con veramente tantissime informazioni lui tiene traccia e è in grado di vedere, di far vedere tutta la mappa, ecco. Quindi non solo per viaggi brevi. Ok, adesso vediamo un'altra caratteristica o funzione che è quella di telefono sostanzialmente. Quindi gestione della rubrica, come fare una telefonata. Quindi anche qui si basa sempre sullo smartphone, c'è l'elenco dei preferiti, ci sono i contatti, questo in pieno stile BV, esattamente come sul TFT per chi lo usa già, sa che crea dei sottomenu con le iniziali. Ok, poi abbiamo l'elenco delle chiamate, numeri di telefono è possibile digitarli direttamente. Poi vabbè, il blocco, quindi rifiuta direttamente le chiamate.
c'è il moto, ad esempio, è possibile dire no, rifiutale e basta. Adesso, nel prossimo capitolo, vediamo una cosa interessante. Vediamo l'installazione di una SIM all'interno del navigatore. Ripartiamo dalla scatola. Se ce la faccio ad aprirla. Allora, l'unica cosa che serve è il suo cacciavite. Cavetti non ci serve. Il suo cacciavite perché ha un'impronta particolare, molto fine, per cui visto che c'è usiamo il suo ed evitiamo di fare danni. Il navigatore, ecco, va, adesso in questo caso lo accendiamo, vediamo cosa ci serve. Quindi ci serve la SIM, cacciavite e il navigatore, nient'altro. Il mio consiglio è, per evitare di graffiare il display, è di mettere un panno morbido sotto. Ok, vedete che manca la SIM. Adesso lo spegniamo, basta tenere premuto il pulsante dietro e poi confermate lo spegnimento. Ok, iniziamo ad aprire lo sportello. Questo non invalida la garanzia, nel senso che è fatto apposta. Ok, vedete che sotto lo sportello, questo è lo sportello, va bene, non c'è molto da dire. Sotto lo sportello comunque c'è una batteria e c'è una bella guarnizione. Tenete presente che questo è sempre un dispositivo IP69, per cui forse uno dei massimi gradi di certificazione sulla polvere, pioggia, acqua e compagnia bella. Questa è la sua batteria. Per toglierla, il mio consiglio è di estrarla appena appena e poi dare possibilmente, visto che difficilmente con le mani si riesce a togliere, si corrono anche rischi, il metodo più semplice è un bel colpettino secco e via. Non è necessario scollegarla. Se date un'occhiata c'è lì il taglio con questo vassoietto per la SIM. Quindi il mio consiglio è utilizzate o un cacciavite o delle unghie per estrarre il vassoietto della SIM. Come quelli degli smartphone, anche qui non c'è possibilità di sbagliare, c'è un solo senso. Io in questo caso sto utilizzando una SIM della Wind 3. A parte le mani di burro, per non dire altro. Ok, una volta inserita la SIM, rimettete a posto la batteria, va inserita proprio precisa, cioè tenendola, infilandola proprio precisa, tenendola dritta. Ok, una volta fatto si rimette lo sportello. Ok, e anche qui ci siamo. A questo punto andiamo a vedere come funziona. Accendiamo il navigatore. Io sono qui adesso all'interno dello studio, ma non c'è molto segnale. Vediamo un attimino comunque come va. Allora, se notate l'icona in alto è cambiata,
nel senso che non c'è più l'avviso di SIM mancante, ma c'è la barra del segnale, come si può dire, telefonico. Andiamo in impostazioni, sistema, dati mobili, e a questo punto lui ha riconosciuto la presenza della SIM. È possibile abilitare, ecco, qui dipende dal vostro contratto che avete, e la selezione della rete viene fatta in automatica. È possibile, in questo caso io la SIM che già utilizzavo non aveva nessun blocco sul PIN, però è possibile comunque mettere un blocco e far sì che lo richieda di volta in volta. Vediamo se riesce ad agganciare. Togliamo anche il wifi. Vediamo. Seleziona la rete automaticamente. È scollegato. Sì, fa tenuto presente che in questo caso non prende in questa dove sono, per cui scegliamone comunque una. Ecco, la compatibilità è fino al 4G, scusate, quindi l'LTE. In questo caso mi trovo una rete a 3G. Vediamo se... Ok, vedete in questo caso ha agganciato al minimo un segnale 4G. La wifi è disattivata, infatti è barrata, per cui direi che a questo punto la SIM è a posto. In strada effettivamente è comoda, perché indipendentemente dall'uso del cellulare è completamente autonomo, anche per il download delle mappe, traffico in tempo reale e così via. Poi scegliete voi se metterne, ci sono anche SIM che costano veramente poco. Adesso passiamo a una prova in strada, eh, con, diciamo, siamo a luglio, per cui abbiamo un sole abbastanza alto e sono le 9:30 del mattino. Come vedete la visibilità è molto buona, magari con il sole diretto poi lo vediamo, sicuramente ci capiteranno delle zone dove il sole copre il display, però lì miracoli non si possono fare. Adesso impostiamo una mappa, c'è una destinazione, in questo caso un viaggio breve, e vediamo un attimino com'è. Cercando di rispettare i limiti, non sempre facile con un moto di questo tipo. Allora, come potete vedere abbiamo le indicazioni sulle svolte, i comuni attraversati, il sole che copre il display. In realtà poi dal vivo si vede meglio di come viene ripreso con la telecamera. Adesso vediamo magari 4 informazioni, intanto che siamo in viaggio. Abbiamo gli angoli di piega, accelerazione e decelerazioni. Poi, ecco, vedete, è in tempo reale, per cui se avete una piattaforma inerziale potrebbe anche essere comodo comunque
sorta di cruscotto alternativo, anche perché le informazioni principali sono sempre visualizzate sul TFT o sul contachilometri. Ecco, le pressioni dei pneumatici vengono sempre riportate. Non so se ci sono degli avvisi. Ecco, altra cosa carina è la bussola, oppure il computer di bordo, che riporta quelli che sono i dati della moto, quindi chilometri residui, che ne so, il consumo, la temperatura dell'acqua e così via. Poi abbiamo, vabbè, la parte media. In questo caso adesso qui, rispetto a prima, io ho lasciato collegato sia il casco che la moto, sia che il casco che l'interfono, scusate, sia la moto che al navigatore, perché volevo fare una prova, e in effetti sono riuscito a sentire messaggi vocali, la musica, senza nessun problema. E infatti vedete che nel display sotto del TFT compare comunque il casco e quella specie di cornetta ad indicare che sono configurati sul TFT e anche però sul navigatore. Ecco, indipendentemente da cosa state guardando, l'attivazione dei pop-up fa sì che lui riporti comunque degli avvisi su eventuali uscite o informazioni. Ecco. Poi abbiamo la registrazione dei viaggi che è in corso, in questo caso, quindi sta registrando il viaggio. Poi la durata del viaggio minima per far sì che venga mantenuto o meno è configurabile nelle varie opzioni. Così che possiamo vedere ancora. Andiamo a vedere se ci sono degli aggiornamenti. In questo caso la versione è la 1.03, che è del 6 maggio 2024. BMW non ha più rilasciato nulla ed è un peccato perché il dispositivo è molto bello, ma ha veramente tanti problemi, perché ogni tanto, soprattutto quando lo utilizzate viaggi lunghi, perde il segnale GPS e questo crea non pochi problemi. Altra cosa molto strana che si verifica spesso è che ogni tanto si blocca e si riavvia. Non sono l'unico, per cui non è un difetto di questo modello, ma è un qualcosa che si è già verificato, ecco, più volte. L'altra cosa che disturba è che, come si può dire, non c'è la possibilità di regolare il volume. Qui vedete che il sole pieno crea qualche problema comunque. Dal vivo, ecco, si vede meglio. Adesso la telecamera è posizionata in un punto che non è la stessa altezza del casco, per cui ecco, con il casco si vede, cioè scusatemi, all'altezza del casco si vede molto meglio. Comunque vedete, in alto viene sempre riportata la velocità che è presa dalla mappa, non ha un sistema di rilevazione della velocità come sulle auto. Indica sempre comunque la distanza dalla prossima svolta o cambio di strada, con questa barra che si accorcia mano a mano vi avvicinate al punto di svolta o di cambio percorso. E sotto viene riportato che non c'è traffico, quindi non c'è nessun aumento del tempo per il traffico e mancano 4 minuti per raggiungere la meta, tradotte 1,8 km in questo caso. Lo zoom è automatico e utilizzando invece la rotella è comunque possibile cambiarlo in tempo reale. Alle volte è comodo, alle volte è scomodo, ecco. E poi ecco, vedete comunque ecco, le informazioni sono chiare e ben leggibili anche, va detto. È vero che ha un sacco di difetti, però è comunque un gran bel prodotto. Non particolarmente economico, però comunque è un prodotto che è fatto bene, solido e tutto. So che molti lamentano problemi al display, nel senso che si scolla, però ecco, ripeto, non so se sono problemi di produzione
o difetti comunque di un particolare lotto. Comunque ecco, vedete ogni tanto il GPS rimane indietro e questo non è bellissimo, soprattutto mi è capitato in Francia in un viaggio, molte volte mi sono trovato a non sapere dove andare, per cui vedete. E in questo caso lui ha un GPS integrato, per cui non sta utilizzando quello dello smartphone, assolutamente, lui utilizza il suo GPS. Non so, ecco, riattiviamo i messaggi vocali. Comunque ecco, ripeto, è un bel prodotto, il costo su strada è tra le 600 e le 650 euro adesso. Ha di bello chi sfrutta il supporto del navigatore originale BMW. Esiste comunque un prodotto che sto provando in questo periodo, lo cercate, lo trovate nei miei video e sto facendo anche un nuovo video che pubblicherò con un confronto diretto tra i due. Dicevo, ecco, è sicuramente un prodotto ben fatto, meglio rispetto come qualità, anche come velocità di utilizzo rispetto ai vecchi Navigator 4, 5, 6. Ha una grafica sicuramente anche più moderna, però è immaturo sotto tanti punti di vista, per cui ecco, in alcuni casi passa la voglia di usarlo. Ci fosse stata un'integrazione con un CarPlay o un Android Auto, probabilmente sarebbe stato il prodotto migliore sulla faccia della terra. Purtroppo non è così e vedo che BMW è anche abbastanza lenta nel rilasciare fix e aggiornamenti. E questo, ecco, vedete, questo è un esempio di lentezza del GPS. E questo, ecco, ripeto, è un peccato perché è un prodotto sarebbe perfetto, l'integrazione è ottima, anche l'utilizzo con i controller di BMW, quindi quello sul manubrio, è sicuramente ben fatta, semplice da usare e immediata. Se non avesse ecco, questi piccoli problemini, non so, probabilmente non so se ecco, io lo tengo perché ormai l'ho acquistato e non voglio diventare matto, però mi piacerebbe forse vedere qualche funzionalità in più, ecco. Tolto questo, il fatto che abbia una sincronizzazione in cloud, per cui ecco, mi permetta di importare percorsi tramite GPX, per cui così via, sono sicuramente funzioni comode. Anche la ricerca degli indirizzi sfrutta internet, per cui posso richiamare un hotel e così via. Sicuramente funzioni molto comode. Bene, spero che questo video vi sia piaciuto, è abbastanza completo e lungo e niente, anche qui vedete il dispositivo una volta spenta la moto tende in automatico a spegnersi. Bene, spero abbiate gradito, vi invito a lasciare un like al video e se avete voglia iscrivervi al canale. Grazie e alla prossima!